Ciao padre, sono io papacazzo, questo cavolo è un cavolo bestiale e abbiamo avuto un certo difficoltà a scrivere altri capitoli di questo libro, che comunque è stato un successo, ti ripeto ancora una volta, ogni chiede intra e fuori Italia, intra e fuori Sicilia, una specchia a Canaria, un bel passo, un bel passo, un bel passo, ogni chiede, e in ogni caso ti volevo citare un altro breve passo di questo libro intitolato Come tu pensai e ti riporti e mi insegni, picchi sui cammini, non riesci a cagare mai mai a cagare un cazzo, picchi sui cazzi, e gli affetti prendono cazzi. Dunque, il capitolo che io voglio citare è il seguente, capitolo 32esimo, passo 5, quando il ragazzo arrivato da 17-19 anni che ha già una bella, diciamo, 15 anni che comincia a cagare la minchia, o papà, e si domanda papà per favore mi devi comprare il cipino, cosa deve rispondere un genitore oggigiorno per essere al passo con i metodi moderni di educazione. figchi sui cammini, nico nico, bastardo di nuso, con nu da risicaduto, non da risicare mai mai a domandare mi sti mingato il cipino, tu, quando già fai manca camminare a pedi, quando già fai manca cattare l'ingalippo, quando già fai mancazzare la strada nel cipino ma che cosa vuoi un lenti rover, un rigi sui cammini rover, un bezzimetta rover, oppure vuoi vuoi una ferossa, per caso vuoi una ferossa a tagliazzo, caderasse, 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 davesta, figchi sui cammini, bastardo, vuoi il cipino, a tutti ognuno io un cipino, figchi sui cammini a zavacciare, guadini come a topo, ah, di figchi a tappa, ma direi te ne vai a zavacciare, invece vuoi un cipino, poi cosa ci metti in discoveri, ci metti in discoveri, io ti dugno una pedata a nottisco, figchi sui cammini, bastardo, tu e tua magica, ti mette la testa sti cosiddetti, ora vai, tutta modessa vuole un cipino, ma che non vuoi smacchia direto, a filinità non mi suca, non mi spavora, vedi, mi fai un cattetto, rumbo tu ti guarda, bastardo, e penso che questa è la risposta più adatta, ciao, bai, non mi ha visto, ciao, oh, non ci ne cao, oh, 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 oh.